Fatti prendere! Fatti prendere! Madonna! è un meraviglioso ma è stupendo ti è piaciuto sì senti amore ma sinceramente dimmi ti è piaciuta la mia performance beh direi di sì oggi mi sei sembrato quasi un supereroe sì un supereroe addirittura ma cosa cosa senti a chi supereroe somiglio a batman a superman o a urk a flash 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 ? c'è come ci di crea eh dike-dic-dic-dic sì mai perché faccio con i adonati perdonare si tu sky Stop!